nipote del grande posteggiatore Pietro Mazzone. Nel 1957 partecipa alla piedigrotta La Canzonetta, ottenendo successo con il brano O Lupo. Sguegli Alfieri. Nel 1961 prende parte al Maggio Canoro Napoletano con la canzone Numunno Cane Pace. Nel 1962 firma il primo contratto discografico con l'etichetta Fono Rosi e partecipa alla prima edizione del Pulcinella d'Oro con i brani Giuvinutiello e Sicomio Sole. Eseguite con Gino Denise e Ida Fiorini. Nel 1963 partecipa alla Barca d'Oro con Napaziella e O Zingariello. Abbinato a Pino Mauro e Nando Paduano. Lo stesso anno ritorna al Pulcinella d'Oro con Lampa Oscure e Dintuocor. In abbinamento a Tonia Starita e Gino Denise. Nel 1964 incide il primo dei 633 giri dell'antologia Napoli Eterna Melodia. Dove canta brani tratti dall'antico repertorio di Salvatore di Giacomo. Ferdinando Russo, Mario Nicolò, Libero Bovio, Ernesto Murolo. Nel 1964 ritorna alla Barca d'Oro con Anema Mia e Incantesimo a Mare con Antonio Sonnino e Gino. Valli. Partecipa alla manifestazione anche nel 65. Con i brani Suonname, Vecchio Pianino e Nun Ricordo. Abbinato a Maria De Luca. Piero Festa e Gino Valli. Nel 66. Con i brani Rossa e Fuoco e Po Bene e Tutte e Duie. In abbinamento a Franco D'Ambra e Toni Russo. E nel 67. Con il brano A Malanova. Nello stesso anno si unisce alla compagnia di sceneggiata di Liliana e Lino Crispo che opera. Come stabile. Al Teatro 2000 di Napoli.